forno le castagne. Abbiamo messo le castagne dentro l'acqua per circa un'ora. Per prepararle ci serve un coltellino e facciamo un taglietto con l'aiuto della mamma. Dopo averle messe in un telaio a testa in su, mettiamole in un forno a 200 gradi per circa mezz'oretta. Ecco qua, le castagne sono pronte. E adesso le apriamo, le facciamo raffreddare e poi le mangiamo. Buon appetito!